Ciao a tutti e bentornati su Fortnite Fatico ancora a sentire la mia voce e ci devo abituare Andiamo a fare questo incarico in cui bisogna visitare questo luogo Anche se sta arrivando qualcuno Dracalis Dammi qualcosa col capuzzo Bravo, bravo Ci ho pensato io Vediamo se quello è bravo oppure no Forse non troppo Uff, che fatica Dove è questo tesoro che fa casino Qua Jetpack Andiamo Prendiamoci tutti questi funghi Prendiamoci tutti i giorni Prendiamoci tutti i giorni Osti Dov'è ricordare questa roba Andiamo alla Vindas... Attenzione perché se cadi giù muori! Questa che è entrato eh! Lollete! Si allarga ben bene sta roba! L'ho seccata! Che la sei! C'è anche una carta in cui bisognava usare questo! Andiamo a farlo! Sta arrivando! Aspettatemi! Aspettatemi! Quattro! Andato! Poi c'è ancora uno! Potente sto fucile! Wow! Se c'è anche l'inocciagranate non l'ho usato! Non è stato fuorbo eh! Cenna! Cosa! Cosa casse? Cosa! Cosa? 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 Dove si va adesso? Ecco lì, si sparano Sta arrivando Perché non vi vedo? Non vi vedo L'ho seccato io L'ho seccato io Erano veri a bot Che casino allucinante Strano però Eh, sto fucino merita Che partitina Che partitina Regali qualcosa qua? Che si spara? Che si spara? Sto arrivando Sto arrivando Lleva che cacette Ecco lì Che partitina Che hai trovato anche tu Attenzione eh Eh, mi piace sta Roma Cavoli Con gente scarsina eh Però Beh, lo che c'è E' un po' Lo che c'è Potrei avere un bel cespuglio Cavole, faccio adesso nei ferozzi Andata Rampigno Quasi quasi vado a prendere il rampigno Che ne dite Attenzione che sento si spara Spara Ahi, ahi Está regando Oh Che che mi sparava? C'è scarso, cacchio Ah Sei pazzo Dai Oh, uno Sono bot Credo Credo C'è un antaglio che io sono stato scarso Devo usare anche un'altra roba Un'altra roba Un sacco di colpi Ok Buong Buong Bisogna andare di là 11 kills Forse il mio record di sta stagione Devono essere anche di più Devono essere anche di più Comunque erano insolitamente scarsi Ma Oh, siamo in 10 Aiuto Andiamo a prenderci il rampigno Dove cacchio sono tutti? Andiamo a prenderci il mio record di qua Sì Andiamo a prenderci il mio record di qua Andiamo a prenderci il mio record di qua Sto arrivando Ok Occhio che tra poco è arrivata la tempesta Oh Porca vacca Gli spazio Bata Già Nella Non Sì Non Sì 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 attenzione è andato di là l'infamaus quindi cacchio l'ha killato l'altro è andato di cavolicchio... ho fatto bene... wow occhi aperti... cazzo non ci vada bene... cazzo non cazzo... cazzo non cazzo... no... grande... tu non sapevi che ero proprio dietro... adesso sono cacchi amari... so che armi spettacolari ci sono qua... oh ti ho visto... atta sette semi... che cazzo... che partita... allora... oh... sii... ho fatto un casino allucinante... ma ho vinto... grande... uh... mi record di kill in sta stagione... 13 kg... ottimo... mini che fatica... non era molto bravo questo... se no... comunque è bella lì... non... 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 non...